Uh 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 uh, quanto mi invidio! Non tutti hanno l'opportunità di affrontare le indicibili paure del misterioso ignoto. So via si va, è solo questione di un attimo e il gruppo partirà. Che cosa c'è dietro l'angolo? Proprio non si sa. Ma ascoltate, non conoscete i pericoli che troverete. Il momento di gloria è a un passo da qua. Eh sì, un successo sarà. L'avventura, ma che bella che è. Portate l'essenziale, vi dico io cos'è. La forza, baldanza, cuore, coraggio e contro gli attacchi del teschiosauro. Il ventaggio, l'avventura, il tuo cuore cattura. Ma dell'oscurità non avere mai paura. Gli artigli, le zanne, le fughe, i guai. E preso dall'entusiasmo, a casa non tornerai. Questo è il bello dell'avventura, non resti mai a mollo. Ma se non ti difendi, lei ti prende per il collo. Puoi farcela se anche sei vicino al tracolo. Ci verrei anch'io insieme a voi. L'avventura, ma che bella che è. Quasi dimenticavo la parte migliore. Non solo salverete il vostro amico dal posto più pericoloso, cioè il teschio, ma dalla parte più pericolosa, dal posto più pericoloso, l'occhio del teschio stesso. Oh, rabbia. E tu, amico tu, marcerai sempre in testa i tuoi. Ti aspetta, l'amico fretta. È qua. Su, guarda. La mappa macchie non ha. Col tuo senso dell'orientamento non ti spuggirà. Sabbie mobili e burroni, lotta contro le avversioni. Stai attento ad ogni crollo. Ricorda che il destino di Christopher Robin è sotto il tuo controllo, Poo. Ma scusa, Miuffa. Attento, Poo. Questo è il bello dell'avventura, l'angoscia ed il terrore. Non riesco a pensare a qualche cosa di migliore. Potresti venire con noi? No, andate avanti, per favore. Fortunati, privilegiati e beati. Pronti ora? Su col mento, petto in fuori, pancia in dentro, tornerete vincitori. Questa squadra è il meglio che c'è. Grandi, piccoli e bebè. Cani, gatti e silpanzà è l'avventura. Ma che bello che è. Vi saluto. E a quelli che non torneranno, un saluto doppio.